Nella partita precedente, è possibile che io non capisco da dove stanno entrando questi, tutte le volte Bandit occhio che, oh bagno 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 Fra, sono qui eh, si stanno grattando le palline Non mi morire per favore Sai che secondo me sono in due, appiglati la culio, ho preso la culio Ma cosa cavolo rido anch'io, che tra poco sono morto Bandit dammi la mano va, a parte che stai messo peggio di me a te C'è uno a destra Ok, non so che ho preso ma va benissimo Ammettici tua madre di sicurezza, c'è uno dietro mi sa eh Come sono concentrato L'ho visto Ok, grandezze, 3 contro 2, dai che ce la facciamo Ma sono ancora dentro, è contesa Come? Ma dove? Quanto cazzo No, ragazzi sono rotti i coglioni I coglioni E perché non porti Rainbow? Per questo Fai nervosire E guarda se vuol perdere un round Ma cosa vuol dire? C'è verificato un errore Nella tua testa c'hai l'errore Schifoso E proviamo a rientrare Almeno abbiamo vinto il round No Non l'abbiamo neanche vinto Poi devo stare calmo Abbiamo pure perso il round Che fracassamento di ovaie Pur non avendo le mela rotte raga Ne ho uno qua Fammi graciare anche adesso Mi raccomando Vai, vai, bravo Ce n'è uno anche a sinistra Sì, vabbè, dai Ascolta Oh, piccolto coglioni Fatemi calmare Non le posso più Un paio di minuti dopo Riproviamo Ciao a tutti ragazzi Sono Detector Oggi signori Siamo tornati qui Caricolomai sul mio canale Con un nuovo video di Rainbow Six Giornata molto particolare Perché ve lo dico Mi ha già fatto perdere le staff ragazzi Quindi voglio vedere tanti bei pollicioni in su Condividete questo video Con tutti i vostri amici Se anche a loro Va a casa voglia Crash costantemente l'app Vergognoso Soprattutto commentate Per farvi sapere anche voi Cosa ne pensate Però questa volta Prima di iniziare Crimina Scaf Adesso io faccio vedere io Chi è che fotte Ci siamo Clubhouse Aspetta che inizio già a mutare Sti mangia kebab qua Via Perfetto Allora Speriamo di fare una bella partita Regà perché quando poi Perdo le staff Adesso Remo Io faccio Pietà però Quando vedo certe cose Impazzisco Più che altro quando perdi Nel round dei punti A maggior ragione Inizio season Così Brocco Intanto che ci sono Ne approfitto anche per ringraziare Tutti coloro Che hanno E continuano ad acquistare Uno Scaf Con il codice EZ Davvero tantissimi Siete i numeri uno Bello Tutto buio Non ci vedo una ceppa Non so neanche perché Mi sono preso poi Doc Eccolo fare spawn kill Con uno che c'eva l'acqua Ma non lo facciamo C'è buio Cavolo ciao Spawn kill Chi va che ci vedo Ma ci sono ricordati Di spawnare O hanno fatto finta Perché non li sento Da nessuna parte Eccoli arrivano Li ho chiamati Non ho preso una culeo E' qui eh Anche smirata Perfetto Dato hash Ce n'è un altro Eh vabbè Vabbè Sai come Tutti lì Bravi Che pazienza Che ci vuole a sto gioco Guarda Guarda che prendiamo Anche sta partita Preparatemi Perché se perdo pure questa Ah spacco la camera Vedrai che Ce l'è lì eh Fratemo Bene Ok Te l'ho anche detto Vabbè Stiamo sparando Aria compressa Noi Grande Remo Grandissimo Tutti per testi applausi Partente col botto Dicevano Al contrario però Vediamo di combinare qualcosa Con Maverick Devo dire che Questo operatore A me piace tantissimo Più che altro Perché C'ha un'arma Che è devastante Ho provato a fare un wallbang Magari c'era qualcuno Qui da Dal tunnel Strano però Che non abbiano rinforzato Slagger Non è che mi spaccareste qui eh Ho capito Mi arrancio da solo Ne faccio prima Non ho più colpi Non ho più munizioni Che pirno Proviamo a dronare Vediamo se sono qua Quando non ci capisce Una ciospa Via col drone L'ho visto E cala È andato via Ma porca mignotta Dove ho to- Eh oh oh Toi toi sto spinotto Che mi ha tolto un botto di vita Via Ah io sono incastrato nel tunnel Potrei fare anche un altro giro Ma avendo sprecato tutti quei colpi Per entrare Almeno Vediamo di renderli utili Rega aiuto Oh mi è passato davanti Ma cosa spari Lo kitty Bravo Uno è morto Sì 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 Sparami spara Se ti becco voli a Istanbul Diciamo che se i bomber Non spacca andai dietro Io da qua posso fare molto poco eh Poi se vado avanti così Niente Ragazzi Ma ci rinuncio Sono curioso di sapere quante vita c'ha Lision Ok l'hanno ucciso Bravissimi Allora Dove Dove zio motoscafo sei te Maestro delle mie palle Due contro uno Dai raga Ce la facciamo eh Togito lo spinotto Bravo Vediamo di pareggiare subito questo round Guarda che perdiamo anche sto round Io ci scommetto Raga Sto gioco mi sta rompendo la chip eh Bravo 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 È così che si bugia Non ce la faccio più Due contro uno Signori Io penso che questo sia uno dei video Non ho mai sboccato così tanto su Su Rainbow eh Penso Per quel che mi ricordo Magari ho fatto anche di peggio ma Ho cambiato Mi sono preso ela a questo giro Sono di qua raga L'ho sentiti eh Aia Ecco blitz L'unico che non devo beccarlo ho beccato Bravo Vigi Come l'ha preso in quel posto Manco Sasha Gray L'hai messo in un modo pazzesco Vigi D'altra gente però eh Eh infatti Ma chi stai sparando fra Se hai bisogno chiama Non mi chiamare più Non mi chiamare perché sono messo A peggio di te zio Se non l'ho sentito male ce n'è uno fuori da garage E uno qui a sinistra Lo sento Si entra dentro la finestra Vado in prefire eh Tanto lo sento dalle cuffie Dai devo provare un attimo a riprendermi Perché abbiamo fatto uno start Rampino Secondo me non era lui quello che era sul rampino Ma ok L'importante è averne seccato uno Io senti passi ma non capisco Dove sta questo Oh mamma mia Missione stealth per ez Si però qualcuno che spari perché Il silenzio non è Mi fa star male eh Mi fa venire i crampi al culetto Aiuto Chi è che c'è Eco? Ah l'ho visto adesso che abbiamo Eco in squadra Dai 4 contro 2 Sono in tunnel Ora si buttaranno dentro A cannone Ho rischiato Lo voglio fare io Arriva Vai vai ez Vai ez Dai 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 che se vogliamo ce la facciamo Let's go Urlo liberatorio 2 a 1 Riempiamo la partita Beccato bomber sledge eh Sto anche verendo un po' con gli operatori Spero possiate apprezzare Loro adesso sono andati a difendere sopra E io ho un'idea Guarda eh Qua ci pensano Tatchere E termite Io vado a fare la botola Grande Ragazzi siamo svegliati tutti Un giorno all'improvviso Incredibile Qua non c'è nessuno È pulito Io mi droppo Bravissimi che avete rotto È qua eh Ho sentito Corridoglio Mi sa che sia su scale L'ho visto Sono lì Si è droppato l'altro Bravo zio Che ansia Ragazzi sta partita Bisogna essere concentratissimi Non ricordavo così tosto Il solo rainbow Non li vedo E non li sento neanche Bravo Termetra dietro Sto facendo un gran lavoro C'è qualcuno Cucciolino Lo so che sei nella dozza Mi sento trentanti di quei passi Che non sto capendo una ciospa Cofra Dai lo so che ci sei T'ho sentito zio È inutile Bella Mamma mia Non ce l'è per nessuno Quando si concentra Fuck off bitch Che è rimasto E dai eh Si È qua Eh dai la doccia Dai il bagno Lì come cavolo si chiama Se non avete capito Vorrò farvelo vedere È qui dentro Bravo zio Bravo Dai regalare montata Come on Bell'round Ora ci stiamo piano piano Riprendendo Peccato Potevo farmi anche lui Posso dirvi che forse È servito farmi arrabbiare Perché c'ho una rabbia dentro Che spaccherà il mondo Quella parida persa di prima Non l'ho digerita Sono beccato alibi Che non prendo mai Mai Per farvi capire Che sto proprio Disconnesso al massimo Eccolo Fiuza Non capisco Oddio ma quel drone Dove cavolo è uscito? Tutto a posto raga Sì Vedete voi Io me la sto facendo addosso Ho sentito Che belli Wallbang Mi vado su di testa Io impazzisco per il wallbang Raga Mi piacciono un botto Ce n'è uno eh È qua Bella No comunque c'è un'arma alibi Che è devastante Bravi raga 5 contro 1 Sciolti proprio Può vedere che l'ultimo No Beh io per sicurezza qua chiudo Non rischiamo Siamo sul sicuro Dai dai Che sta venendo una bella partita Sofferta Ma tanta No Oddio Vomentirebbe che aveva un wallbang Pure lui Ho sparato a casissimo raga Cioè non sapevo fosse qua Dai eh Che è andata 8 Piano piano arriva Io guardo di qua eh O guardo di qua Non lo so Non arriva Abbiamo vinto Dai regress Go Via così dai Match point Mi sono ripreso sledge Che prima abbiamo giocato bene con lui Mi trovo bene più che altro Con la sua arma principale Sono andati a difendere in garage Raga Scelta Azzardatissima da loro Perché garage Da quando hanno fatto la mappa È molto molto complicato da difendere La pusho eh Tanto la vaola spacca Ribaltone raga Però da 2 a 0 A 3 a 2 eh Bravo Termine Bravissimo Sono tutti qua Oddio Raga via Ci penso io Scherzavo Non è vero Mi piacciono una granata che vuoi F***a a trarre nel culo Oh Fra Ma ti ho preso Che cavolo ne so Con la granata girata a mozzo proprio Devo tronare Eh vabbè Sti qua sono entrati Vabbè Stavate tutti qua sopra Siete dei folli L'ho visto No l'ho lisciato A casa con 10 kill nel sacco Insomma questo è uno score Che non è che faccio proprio tutti i giorni Quindi Vediamo di sfondare Rimaneci utilizzati qui sul canalozzo Per tanti altri nuovi video Dal nostro Esatto è tutto Salutone Un abbraccione Ciao campioni Ciao campioni